Ecco. Lì, lo su patto, cato su moderato. Allora, su moderatus, canta su patto. Canta su patto. No, vuoi togliere impermeabile? Non lo so, non lo so. Lo tenga! Caldo, Alfredo, dica qualcosa. Lo tenga, ma canta! Lo tenga. Canta, Mario Segni! Caro elettore, stringiamo su patto, perché di te non mi son mai fidato. Forse prendi un po' a destra, forse prendi a sinistra, in ogni caso sei un pazzo estremista. Cercavo il mio alleato ideale per tutto l'arco costituzionale. Poi sono ritornato qui coi democristiani, tutti questi altri sono fisso strani. Ho visto Bossi, Pannella ed Occhetto, caro elettore, lo sai che gli ho detto. Tu hai marito su patto e allora su patto è spezzato, non sei moderato, non ho bisogno di te, vado avanti da solo. Si capisce, vado avanti da solo, scherziamo, è come sai. Ma c'era un ultimo di cui sospettavo, più lo guardavo e meno mi fidavo. Chiamo un investigatore privato che lo ha spiato, che lo ha pettinato. Lui non ha dubbi e mi mostra le foto. L'uomo sospetto era Segni Mariotto. Io ho tradito su patto e allora su patto è spezzato. Non sono moderato, non ho bisogno di me, vado avanti da solo. Io Grazie. Sembra una cosa. Abbiamo sentito. Scusate, a me questo non mi piace per niente. Adesso lo buttiamo, domani ne facciamo un'altra. Ragazzi, siete d'accordo? No, su. Non va bene, non mi convince. Sul moderato. Non mi piace, Su t'azienda. Non fate così. Sotto azienda,